Hoi cari di tutti, io sono Genius39 E ci sono anch'io, Stone Hoi cari di tutti, io sono Genius39 Siamo qui in questo nuovo video Siamo tornati con giochi stupidi finalmente Avevo detto che volevo farlo sempre con la webcam Però al momento mi trovo con la webcam All meglio, la fotocamera scarica Quindi non posso Comunque siamo qua su questo gioco chiamato Leo's Red Carpet Rampage Ovvero la furia di Leonardo DiCaprio sul tappeto rosso Un gioco che mi ha consigliato Atomo 2000 Membro del team GF da poco Vediamo un po' come sarà sto gioco Ah, ciao, sono Leo E voglio veramente vincere l'Oscar questa volta Facciamolo, ok Dobbiamo prendere l'Oscar praticamente Allora, G e H si usano per correre Ok, e che cazzo? Ah, devo alternarli Devo alternarli Se no non va Che figata Vai, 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 vai Spazio per saltare Dobbiamo saltare i fotografi Oddio Vai, vai Non raggiungeremo mai l'Oscar Oddio quanti ne sono Ah, posso saltarci pure sopra? Beh, buono, buono, buono Avrà mai una fine sto gioco? Non lo so Non riesco a leggere G e H Ah, devo andare nella macchina Vai, veloce, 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 veloce Sì, abbiamo fatto 500 di bonus Michael Fashion Steve Jobs Cosa ci fa Steve Jobs dietro di noi? No, no Non lo peghi l'Oscar Non lo peghi Sto prendendo tutte le statrine Che non so cosa siano Penso siano Grammy, Emmy E ste cacate qua Dai Mi fanno male i diti a pigiare sempre G e H Eccellente, ok Act Arder G e H, G e H, G e H Vai, vai, vai Viaggi per l'Oscar Vai Grande Leonardo Get ready Andiamo Via Ahia, veloce No Veroce, veloce, veloce, veloce Corri, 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 corri Perché non so mai se ce li ho davanti o ce li ho dietro Oddio, cosa ho fatto? Una combo assurda? Ma quanti ne sono sti fotografi? Che cazzo è sta tizia? Vai via, presentatrice del telegiornale Devo prendere il mio Oscar Leonardo, devo prendere l'Oscar questa volta Ah, ma qua devo trovinar Trovarlo Eh, cazzo, l'ho falito Non ho manco capito che devo trovare Sto fonte è illegibile È illegibile così Chi è sta tizia adesso? Chi è? Perché sto Come l'hai superato? Vai via Non riesco a rimbalzargli contro questa Vai via Via, bastarda Devo prendere l'Oscar Cazzo, l'ho fallito Sono arrivato i primi Scrivo Che devo scrivere? Scrivi veloce Eccellente Ok, ce l'ho fatto Finchè, è difficile Però Sempre in questi tasti bisogna pigiare Però è difficile Che ho preso? Oddio Ho preso tipo un boost Così a caso No, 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 no Cazzo Ho perso una vita E te pareva Vai, vai, vai Veloce Leo Leo Ma quanti minchia ne sono? Ah, ma Ero ancora vivo Pensavo di essere morto Mi è rimasta l'ultima vita Dai Devo riuscire a recuperare Sto foso Mega combo Salta su tutti quanti Vai Veloce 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 Leo Veloce Leo Vai Leo Corri Leo Got a go fast Leo Got a go fast Quanti ne sono? Cristo Sono 300 Qua facciamo Vai avanti, avanti E non va avanti Ah, c'è pure la vita a zero Ok O sei ricominciato da capo? No, no Da capo non sei ricominciato Perché sono troppi Comunque mi piace Sto gioco platform Mi piace È gratis su Google Ragazzi Se c'è Basta cercate il nome del gioco Lo trovate Primo risultato Però non mi corre Cristo Dio Non mi corre Abbiamo preso 83 Golden Globe 39 Envy 14 MTV Awards 14 Batpass 32 Saga Awards Che non so cosa siano Però nessun Oscar E io voglio continuare però Dobbiamo farcela Dobbiamo farcela Dai Leo Vinciamo Vinciamo Leo Ce la faremo Lo so Eccola qua Di nuovo la chizzata Capelli Rossi Che vuole seguirci Non ce la farai Oscar è mio Non puoi prenderlo Io devo vincerlo Non l'ho vinto Non l'ho vinto col Titanic Non l'ho vinto Con i Grandi Gatsby Ma lo vincerò questa volta Con il film con l'orso Dai Ok eccellente Ah qua devo Devo recitare molto forte Devo piangere Devo piangere Devo riuscire a piangere Ce l'ho fatta Benissimo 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 La prossima volta Devo stare attento Al coso del leggere No Però quando mi salta Tipo Fa strano Perché Mi si blocca la corsa E non so perché Eccolo C'è l'iceberg Di Titanic Ripercorriamo i film Di Leonardo DiCaprio Attenzione Mamma mia La vera storia Di Leonardo DiCaprio Raccontata In un gioco Devo trovare Il Black Nomine Chi è il Black Nomine Che cazzo ne so io Il nominato nero Oh chi è questo Quanto va veloce Eppure c'è una tuta Per Spaziale Sa tizia qua Mi rompe sempre il cazzo Però Vai via Sì l'ho scavalcata Dai No Cosa fai No e vabbè Questa qua è impossibile Quando c'è sa tizia davanti E vabbè Di quanto Ma di quanto Scriviamo Le accettazioni qua Cosa Un fatto mobile Che non so cosa sia È un onore Questa considerazione Abbiamo vinto Perfetto Quel gol Deve essere nostro Cristo Ah ma sti cose Allora si possono raccogliere Cioè prima pure L'ho raccolti senza volerlo No Mi hanno bloccato i paparazzi Bastardi Non potete fare articoli Su di me Che non vinco l'Oscar Perché Voglio vincerlo Voglio l'Oscar Voglio l'Oscar Cazzo Non me ne frega niente Negli altri E dai Faccio schifo In questa parte È impossibile Devo saltare Sulle teste Di tutti I fotografi Qui O di camera Altrimenti È impossibile Corri Cristo Come mi sono salvato Sul pelo proprio Ma quanti ne sono ancora Voglio il mio Oscar Voglio il mio Oscar Dottemi l'Oscar È finita Devo trovare ancora Sto Black Nomine Chi è? È questo? No E io non so chi è Dai Oddio Adesso ci sono tutti quanti dietro Che mi seguono No No Il rush finale Continua a piuggere Peggio del cheat and click Sta roba Oddio No No Statizia di nuovo No Però Dai No Voglio l'Oscar Steve Jobs Statizia Non mi dovete rompere la pelle No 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 Non l'ho vinto Nerd Non ce la faremo mai Voglio l'Oscar Stavolta mi sa che abbiamo preso meno premi però Più Saga Wars ma meno del resto Vabbè Continuiamo Lecco di nuovo la rossa E Ladikaga Che sta per arrivare Ladikaga Ma care Si Dai Nie No Dai Kazzu Dai Kazzu No Ladikaga Velence Ce l'abbiamo fatta Abbiamo superato la rossa All'ultimo secondo Si Ormai stiamo diventando troppo Però in questo gioco Ai ragazzi Veramente Sfigliamo tutti quanti per Leonardo DiCaprio Lui vuole l'Oscar E lo deve avere Vai Avanza Che culo Avanza Avanza bravo bravo Vai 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 Sì Le abbiamo saltati tutti quanti Di nuovo la macchina Questa volta è la volta buona che ce la facciamo Dai Adesso dovrebbero arrivare tutti quanti dietro Eccoli là Sono arrivati tutti quanti Vai No arriva l'Adi Gaga però Una stronza No Veloce Cristo No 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 Ma è impossibile Ah c'è ancora una vita Posso riprovarci Ho un sacco di vantaggio su di loro No La rossa come cazzo fare No come fate a rinseguirmi così Veloce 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 Mannaggia Dai No È impossibile Seriamente Vai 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 Minchia devo fare Mi fanno male Come di cagare Come di cagare Come di cagare Merda Levati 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 Vaffanculo È impossibile E secondo me è fatto apposta Che Leonardo Di Cabrio Non possa arrivare all'Oscar Se qualcuno ci riesce ragazzi Mi mandi lo screen sulla pagina Facebook Perché non ci credo Il gioco si chiama Leo's Red Carpet Rampage Se volete giocarlo Lo giocate Il sito ve lo lascio in descrizione Se il video vi piaciuto Mi piace Commentate Iscrivetevi Se non siete iscritti Mi piace la pagina Facebook Che è sempre in descrizione Passate al TS Che è in descrizione E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao ragazzi